I sassi rappresentano la parte antica della città di Matera, sviluppatesi intorno alla civita, costituiscono un'intera città scavata nella roccia caccarenitica, chiamata localmente Tufo. Strutture edificate, eleganti ed articolate, si alternano a labirinti sotterranei e a meandri cavernosi, creando un unicum passiaggistico di grande effetto. I sovrapporsi di diverse fasi trasformate sono una città di Matera. Il raffinato dialogo tra roccia e architettura, canyon e campanili, ha creato nel corso dei secoli uno scenario urbano di incomparabile bellezza e qualità. Un tempo a cuore della città contadina, i sassi rivivono e lasciano senza fiato. Grazie. Grazie.